Rieccoci insieme, cari telespettatori, stiamo parlando con due esperti, grandi esperti di edilizia sostenibile, innovazione, insomma di tante cose che sono molto importanti. In estrema sintesi, ingegnere, bisogna che noi fruitori di questi beni innovativi e di alto profilo li comprendiamo. Ne sappiamo apprezzare la funzionalità, la sappiamo utilizzare la funzionalità, perché non è come prima, entro in casa, chiudo la porta, chiudo le finestre, accendo il riscaldamento, il raffrescamento e sono a posto, no. Assolutamente, il funzionamento dell'edificio di oggi, insomma, con tutta la domotica e tutta la strumentazione implementata, richiede un approccio integrato. Cosa vuol dire? Significa lavorare, comunque utilizzare l'edificio, saperlo come dire, gestire a 360 gradi, quindi sapere effettivamente come calibrare, insomma, per esempio il livello di temperatura, di CO2 o comunque di altre, diciamo, altri punti che effettivamente sono fondamentali per raggiungere certi performance, insomma, declinati sui tre comfort, quindi termoigrometrico, illuminotecnico e acustico. E chiaramente per raggiungere, insomma, per colmare questo gap, questa lacuna, insomma, che hanno i committenti finali, è importantissimo, insomma, informarsi. Informarsi come? O interagendo, insomma, con lo stesso progettista che effettivamente va a implementare, studiare, insomma, le soluzioni, o comunque tramite un percorso appunto di formazione, perché una via di mezzo, insomma, è un po' difficile da trovare. Poi, come dire, non so Mauro, se ci sono altre soluzioni che tu hai sperimentato come esperto, insomma, nella parte energetica, però è importante che ci si documenti, ci si informi, effettivamente si sappia come far funzionare l'edificio, perché il progettista o comunque il costruttore va a definire, insomma, delle regole secondo cui l'edificio può effettivamente essere performante al massimo, altrimenti si rischia di compromettere effettivamente, insomma, il funzionamento dell'edificio. Questo è importante. Quindi vuol dire che il cittadino che vuole comprare o che dovrà ristrutturare la propria abitazione, o il committente che prenderà una serie di uffici, che so io, deve avere le istruzioni per l'uso. Assolutamente. Adesso però c'è già una consapevolezza maggiore, cioè le persone sono abbastanza informate, certo, ma la fonte di informazione, al di là di tutto, è internet, l'intelligenza artificiale e eventualmente siti sponsorizzati. Per cui certo, c'è questo aspetto, e difficilmente si mette a fare un corso di formazione, esatto, per andare a comprare una casa, questo è stato di fatto. Sì, e sì, allora come la mettiamo? Beh, guardi, allora diciamo che la tecnologia sicuramente è molto utile perché consente anche di automatizzare molte delle operazioni che diciamo, riguardano gli impianti di riscaldamento, l'illuminazione. Pensiamo ai sensori che ci permettono di accendere e spegnere le luci quando entriamo o usciamo da una stanza e di regolare per esempio il flusso di luminosità in base alla luce che viene dall'esterno. Questo chiaramente a favore del risparmio energetico, perché non rimarranno più luci accese inutilmente e il livello di illuminazione sarà sempre costante e quindi con il minimo consumo di energia rispetto a quello che è il livello di performance richiesto in quel momento. Questo è, diciamo, un funzionamento idealmente senza problemi, ma che nella pratica può avere diciamo, delle necessità di taratura, di aggiustamento. Cioè, è chiaro che l'utente va sempre considerato come la figura da preservare, cioè non deve esserci necessità di una laurea, come abbiamo giustamente detto, per utilizzare un ambiente altamente performante tecnologico. L'artigiano che invece interviene per sistemare un problema deve essere assolutamente altamente formato. Quindi diciamo, è un po' un dialogo che si va creando tra l'utilizzatore e il manutentore, che deve dare le giuste istruzioni e porre le giuste correzioni. Diciamo che in qualche modo bisogna cercare di fare in modo che appunto l'impatto sull'utente finale sia sempre il minore possibile e dare le istruzioni minime indispensabili ma chiare per poter operare correttamente un impianto che ha una forte digitalizzazione al suo interno. Certamente l'intelligenza artificiale e internet aiutano molto, perché comunque consentono anche all'utente che non conosce quell'argomento di formarsi, tra virgolette, almeno per la parte iniziale, in maniera abbastanza rapida. Certo, perché io sto pensando a una cosa molto banale che già adesso succede, cioè, hai problemi con l'impianto idraulico, l'impianto elettrico, devi trovare l'artigiano che ti sistema, viene il classico magari dall'estero, con tanta buona volontà che ti aiuta a questo, ti lascia la sua bella parcellona da chilo. Adesso immagino che invece che venire quell'idraulico che gira 4 bulloni o quell'elettricista che sistema questa cosa, ti venga questo perito
Certo. elettrotecnico, elettronico, non so io, e ti lascia giù il parcellone da chilo e trovarli perché se già non trovi l'idraulico, l'elettricista, che sono oggetto del desiderio di chiunque, averlo di fiducia, perché veramente è una filiera che si sta organizzando. Pensiamo bisogna che all'auto anche queste figure ci siano, perché poi certo. se non ci sono diventa un passaparola, no, non ti conviene, perché guarda che dopo impazzirai per tutta la vita. Sì, se pensiamo al settore dell'auto come esempio, esatto. Abbiamo visto il passaggio proprio dall'auto puramente meccanica all'auto che adesso è come un telefonino, cioè certo. un'auto totalmente elettronica, gestita da centraline elettroniche. È chiaro che chi faceva il meccanico 40 anni fa, oggi se non si è formato ovviamente non può più operare su certi modelli di auto. È la stessa identica cosa di fatto a cui stiamo assistendo. Ma infatti c'è stato il crollo delle vendite delle auto perché i prezzi sono saliti talmente alle stelle che le persone si sono tenute le macchine in Italia, se le sono tenute e se le tengono ad libitum, che non si rischi lo stesso per le case. Beh, ci sono anche altre dinamiche commerciali in questo, chiaramente non sempre il prezzo di costruzione riflette poi il prezzo commerciale, nell'edilizia soprattutto è proprio un settore in cui chiaramente ci sono molti altri fattori che influenzano il prezzo. Perché immagino le osservazioni di chi ci sta ascoltando dicendo sì, e chi si compra queste case tecnologiche, chissà quanto verranno, saranno per pochi, chi se le mantiene, cioè l'osservazione di chi adesso ci sta ascoltando che magari vengono già i brividi al riguardo. Penso sia una questione dal mio punto di vista generazionale, perché è chiaro che magari le generazioni un po' più senior non sono molto affini, non sono molto vicine insomma a questo utilizzo di questi sistemi, di queste tecnologie, però le nuove generazioni, parlo insomma della mia o comunque anche più grandi o comunque più piccole, ecco, sono molto più, hanno molta più familiarità. Infatti una chiave di volta insomma che ha detto prima Mauro è proprio questa, cioè di rendere un po' più appetibile il nostro settore. E come lo si fa? Introducendo delle nuove tecnologie, nuovi sistemi che effettivamente ai giovani sono appunto un po' più familiari e un po' più alla loro portata. Quindi inutile parlare insomma di vecchi sistemi, vecchi modi di fare, se alla fine insomma se vogliamo avvicinare i giovani bisogna effettivamente, non dico rivoluzionare completamente il settore, però iniziare ad introdurre appunto nuove pratiche, nuovi approcci, nuove tecnologie. È la chiave di volta, altrimenti se si continua, giusto per abbreviare, insomma, fare come si è sempre fatto, allora purtroppo insomma non riusciamo effettivamente a funzionare. Una cosa che ripeto molto spesso è che il settore industriale ormai insomma sta crescendo, si sta evolvendo in maniera esponenziale, invece il settore delle costruzioni in un modo o nell'altro è rimasto un po' più indietro. Questo è perché c'è una forte resistenza culturale insomma al cambiamento, all'introduzione di nuove pratiche, quindi è importante insomma agire in questa direzione. Noi come Rete Innovativa Regionale siamo proprio qui per questo, per fare in modo che anche questo settore diventi più appetibile e progredisca insomma in una certa direzione, più consona e costruzioni più smart sostanzialmente, diciamo, per semplificare al massimo. Ce ne sono già in giro per il mondo, ci sono delle realtà, dei paesi che proprio hanno costruito moltissimo. Noi da chi potremmo prendere l'esempio in base alle vostre conoscenze? Beh, adesso voglio dire, anche in Italia ce ne sono, non è che dobbiamo per forza andare diciamo, all'estero, ci sono degli esempi notevoli anche in Italia. Noi abbiamo degli obiettivi chiari, no? Innanzitutto dobbiamo rendere più efficienti e meno energivori i nostri edifici, questo ce lo chiede, questo è un dato di fatto, ce lo chiede il clima prima di tutto, perché se non vogliamo arrivare a un punto di non ritorno nella gestione delle temperature del nostro pianeta, dobbiamo ridurre le emissioni di CO2 in tutta la sfera diciamo, dell'economia, quindi anche nel settore dell'edilizia. E questo obiettivo di sostenibilità si può raggiungere rendendo più efficienti i nostri edifici. Come possiamo farlo? Rendendo più efficienti gli involucri e rendendo più efficienti gli impianti che diciamo, servono per riscaldare e raffrescare i nostri edifici. E questo obiettivo si ottiene adeguando in maniera anche abbastanza semplice, tra virgolette. Alcune cose possono essere fatte anche senza diciamo, l'impiego di chissà quali tecnologie digitali, no? Pensiamo anche semplicemente alla sostituzione delle lampade al neon con lampade LED, che consente un risparmio del 50%. No? Ancora oggi, nonostante diciamo, dei risparmi veramente notevoli, c'è molto che si può fare per diciamo, attuare completamente questa azione di risparmio energetico. Quindi l'obiettivo green è diciamo, il primo punto da perseguire. Poi c'è l'obiettivo di digitalizzazione che consente di apportare anche su un livello ancora più evoluto la gestione efficiente dell'edificio. Esattamente con gli esempi che facevamo prima della domotica e dell'automazione dei controlli, che sulla
piccolo edificio possono essere, diciamo, limitati appunto alla gestione del calore nelle varie stanze, oppure all'accensione e spegnimento delle luci. Se pensiamo a edifici di grandi dimensioni, lì parliamo di pompe, macchine che si accendono e si spengono con importanti potenze elettriche e termiche in gioco, quindi rendere o fotovoltaico. Ecco, quella, diciamo, poi è l'ultimo step, cioè l'energia che comunque continuiamo a consumare la dobbiamo produrre con tecnologie a fonte rinnovabile. Quindi diciamo che esempi di edifici cosiddetti NZEB o comunque edifici passivi ce ne sono in tutta Italia, diciamo, sia nei climi più freddi del nord Italia, ma anche nei climi più caldi. Il problema è sempre il bilanciamento dei costi di costruzione, del costo che l'utente deve sostenere per far evolvere il suo edificio verso questi obiettivi, e degli incentivi che anche il governo e le politiche che il governo mette in gioco per favorire questa transizione. E questo, diciamo, che forse è la chiave di volta per fare quella diffusione di massa auspicabile per veramente incidere sull'intero stock degli edifici del nostro paese. C'è stata un'evoluzione anche nella tipologia di materiali impiegati nell'edilizia? Assolutamente, c'è una costante, insomma, ricerca e innovazione su questi, proprio per raggiungere, insomma, quelle performance che effettivamente, insomma, ci permettono di vivere in maniera consona il nostro edificio. E ci sono sempre nuovi sistemi costruttivi, insomma, che vengono studiati, insomma, analizzati, però c'è un piccolo ostacolo, diciamo. Ci sono tante anche buone pratiche, insomma, che troviamo all'estero, pensiamo, insomma, alla Germania, perché è l'ultima, insomma, che ho visto, dove ci sono tante innovazioni, soprattutto nell'ambito della prefabbricazione, che velocizzerebbe, insomma, i cantieri e tanto altro. Però se nel contesto, diciamo, italiano vengono proposte, insomma, delle alternative, molto spesso c'è una diffidenza verso il nuovo, molto spesso non si trovano le persone effettivamente in grado di posare in opera, quindi effettivamente c'è anche un aspetto, diciamo, di rivoluzione nel modo in cui si costruisce, perché se prima c'erano, e dico, vedo anch'io, insomma, nel contesto di un'impresa di costruzioni, c'è il capocantiere che sa fare tutto, ok? Però oggi invece assistiamo a un fenomeno di iperspecializzazione, quindi ci saranno sempre più persone che effettivamente sapranno fare solo quell'attività, posare solo quel sistema costruttivo. Quindi ecco, anche questo, insomma, è un po' una rivoluzione. Esatto, in maniera involontaria il mercato si sta un po' piano piano adattando, insomma, a queste pratiche. Ci sono comunque aziende che si sono evolute, che partecipano a questo progetto, che è un progetto anche culturale il vostro. Assolutamente. Sì, diciamo che appunto la scommessa della rete innovativa regionale dell'Iniscia Green Building Cluster, la scommessa anche della Regione Veneto, è che all'interno della nostra regione tutte queste competenze ci siano, e in effetti è così. Guardiamo appunto ai dipartimenti che fanno parte della nostra RIR, dell'Università di Padova piuttosto che dell'Università IUAV di Venezia, e l'Università Ca' Foscari, che studia e approfondisce i modelli economici che stanno sotto appunto alla integrazione di questi obiettivi nell'economia, e poi l'Università di Verona con gli approfondimenti sui materiali. Abbiamo tutte le competenze e le abbiamo anche all'interno delle imprese. Abbiamo imprese, questo è l'aspetto più importante. Esatto, altamente innovative, che hanno anche delle idee spesso fuori dagli schemi, quindi riescono veramente a portare quel guizzo di innovazione, proprio perché si scontrano con i problemi reali, e quindi da lì nasce poi l'idea, e a quel punto l'interazione e la vicinanza con le università consente di portare delle soluzioni a compimento il processo di innovazione, per poi restituirlo di nuovo al mercato e portare chiaramente anche valore economico sul territorio. Io vi ringrazio tantissimo, è un passaggio culturale, bisogna apprenderlo, va comunicato opportunamente. Io ho fatto qui un tentativo un po' di fare una sintesi con il vostro supporto, però è una cosa che forse anche questi progetti dovranno anche fare, perché senza il comité di istruzioni per l'uso non si va da nessuna parte. Allora grazie all'ingegner Milica Mitrovic, cluster manager della RIR, e l'ingegner Mauro Roglieri, che è vicepresidente RIR Edilizia. Grazie anche a lei, grazie per averci seguito. Vi lascio alla pubblicità, ma poi vi aspetto perché c'è un altro tema, un altro approfondimento. Tra poco.